Signore, nostra gioia, ascoltaci. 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 Grazie. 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 Amén. Venga il Torello, sia fatta la Tua Votora, come in cielo posti in terra. Grazie a tutti i giorni umani e a tutti i amici. E rimetti a noi i nostri figli e come noi li li diamo ai nostri territori. E non c'è nulla intenzione, ma di piacere alla mano. Grazie a tutti e a tutti i giorni umani. Grazie a tutti. Tu è Re, la potenza e la gloria di Sede. Tu è Re, la potenza e la gloria di Sede. Grazie. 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 Grazie a Dio. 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 Grazie.